Francesco non l'ha conosciuta così, perché quando c'era Francesco la cappella stava dove adesso c'è la banda, c'era una cappella benedetta e questo era l'alloggio del cappellano. Prima ancora qua c'erano delle celle di rigore al tempo dei ragazzi della leva. Poi è stata trasformata, quindi il disegno di questa cappella è stato fatto da un militare, Raimondo Picci, un ragazzo che ha anche fatto diversi dipinti. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
ricordare Franco con 3 parole. La mia fraterna vicinanza ai genitori, alla famiglia. Franco è veramente uno di noi. Ci sono ragazzi che quando Franco era in banda erano poco più dei bambini, che adesso suonano, però conoscono Franco. Franco è la nostra quotidianità, di lui si parla, di lui parliamo. Lui è uno di quelli che ha veramente dato il là perché la banda diventasse quello che oggi è diventata. Franco è stato un pilastro importante, ripeto, una delle fortune professionali, e poi ha arricchito anche la mia vita. Grazie. Signore Dio, onnipotente ed eterno, guarda che Dio noi salutiamo. Sulle opere dei nostri gloriosi padri serviamo la patria, con tenacia e libertà. Ma che sappiamo la verità, in tutti i valori di questa terra, ferma e sicura, arida e profumata, celeste e nascosta. Che tu, Signore, ci hai donato. Aiutaci, oh Dio, a costruire nel profondo del nostro cuore l'unione e l'amore. Fa che il nostro sacrificio sia sicurezza per le famiglie, gioia per i figli, un merito per le nostre anime. Fa che sotto la nostra protezione, il nostro Signore buon cammino e di sante risonanze, impariamo ad essere sempre forti e pronti per cercare con tutti i popoli legami di giustizia e libertà. E garantire la pace, con viva fede e rinnovato il credo, custodisci la tua volontà nei nostri cammini. Il loro ricordo sia per noi eterna memoria che ci guida, con il nostro quotidiano servizio per il bene del nostro popolo, per la sicurezza della nostra nazione e della famiglia umana.
Gianmario ce lo permette, perché siamo in chiesa e faremo demonios. Facciamo in onore del Franco. Esa mano sin